Ora si lavora, io ti allenerò Ma non sono pronto Zitta un po' tu nerd Anche se tu sei il più debole Lavoreremo ancora di più Si vedrà l'uomo che non sei tu Ma ho quattro anni Sì, va! Cogli l'energia che si cela in te Ora è tutto chiaro Guarda uno scimpanzè Siete il gruppo più patetico Ma io vi trasformerò In eroi come me Anche voi Davvero non ne posso più Ci rimarrò fortuto Spero che per te si sia tutto ok Gay Allora come va branco di invertebrati? Non voglio morire, sono vergine Fa' attenzione a ciò che dice, a ciò che fa Oddio, perché? Veloce come veloce il vento Un uomo vero senza timore Potente come un vulcano attivo Quel uomo sarai che adesso non sei tu Non fare il nerd Manca poco tempo Isaiya Sono qui Chiudi il becco Napa E sopra Vivrai Vegeta Vegeta Siamo arrivati già Non Napa ancora no Ed ora Dannazione Napa Veloce come veloce il vento Un uomo vero senza timori Potente come un vulcano attivo Veloce come veloce il vento Un uomo vero senza timore Potente come un vulcano attivo Quell'uomo sarai Che adesso non sei tu Ehi, Recaio, ce l'ho fatta! Ottimo! Ottimo!